5, 4, 3, 2, 1, andiamo, 50, destra 5, ai paletti chiude 4, paletti chiude 4, 20, sinistra 3 più, ripeto sinistra 3 più, in destra 4, per sinistra 5, 30, 5 poi 30, ancora sinistra 5, 20, accendo destro, stop, destra 2 doppia, stop, destra 2 doppia, per sinistra 3 più, apre, 3 più, apre, 90, sinistra 3 più, ripeto sinistra 3 più, per destra 4 più, per sinistra 4 chiude poco, 4 chiude poco, per destra 5, 100, ritarda, no destra 4 e stop, torna Antone sinistro, no destra 4 poi stop, torna Antone sinistro, 60, sinistra 5, 40, destra 5, per sinistra 4 più, no, 4 più, no e stop, torna Antone sinistro, sinistra 5, 70, 5 poi 70, destra 4 e stop, torna Antone sinistro, 120, torna Antone destro, sinistra 5, 2 tempi, per ritardo destra 3 chiude e no, torna Antone sinistro, 3 chiude poi no, torna Antone sinistro, guida 30, destra 5 e destra 3 più, in sinistra 4 più piena, 4 più piena, per sinistra 5, destra 3 più, 5 poi 3 più, per sinistra 4 meno lunga, 4 meno lunga, e destra 4 corta, per destra 5, 20, sinistra 2 più, per destra 5, e subito torna Antone destro, subito torna Antone destro, per sinistra 4 più piena, 4 più piena, destra 5 lunga, inizio rail, chiude 3, chiude 3, inizio rail, in sinistra 3 apre, 3 apre, 80, 90, destra 3 e subito ritardo a poco, torna Antone sinistro, 70, destra 3 lunga, chiude, chiude, in sinistra 4, per sinistra 5, per sinistra 5 meno, 30, destra 4 più corta, 50, destra 3 più corta, 3 più corta, in sinistra 3, sinistra 3, e sinistra 5, in destra 4 lunga, 4 lunga questa, per sinistra 5, e stop, ritardo a tornante destro, stop, ritardo a tornante destro, sinistra 4, corta e piena, corta e piena, per destra 5, in sinistra 3, 10, sinistra 5, in stop, destra 3, in sinistra 4 piena, 4 piena, per destra 5, per sinistra 5, e sinistra 4, subito destra 3 lunga, chiude il secondo rosso, in sinistra 3 apre, 3 apre, e accenno destro, accenno destro, per sinistra 5, corta, 70, ritardo a sinistra 3, ritardo a sinistra 3, per no destra 5, no destra 5, e accenno sinistro, per destra 5, in sinistra 3 chiude, 3 chiude, destra 5, chiude 3, per sinistra 5, 70, destra 4 più, stop, destra 3, la prima, 4 più, poi stop, destra 3, per sinistra 5, per destra 4 più lunga, per sinistra 3 più, 20, 20, 3 più questa, poi 20, destra 4, per sinistra 5, 20, sinistra 4 sporca lunga, al rosso chiude 3, in subito destra 4, subito destra 4, e destra 5 meno, 5 meno poi, per ritardo a sinistra 4, ritardala, per destra 5, 20, destra 4 chiude, no, 4 chiude, no, in attenzione, sinistra 4 lascia, 4 lascia, e sinistra 3 meno, per destra 5, 10, no destra 5, 50, destra 4, in sinistra 3, sinistra 3, 40, destra 5, e destra 4 più, 4 più, per sinistra 5, al rosso sinistra 3 più, per destra piena, per sinistra piena, 20, concertino, attenzione, destra 5 salta, 5 salta, per sinistra 5 meno, 5 meno, 30, ancora sinistra 5, 10, stop, destra 3 forse sporca, 30, sinistra 3 più veloce, 3 più veloce, per destra 5 doppia, per sinistra 4 lunga addossata, 4 lunga addossata, la sinistra, per destra 5, 10 sporchi sinistra 2, 20, sinistra 2, poi 20, destra 3 sporca, per sinistra 5, in sinistra 5, in no destra 4 chiude, in bivio sinistra 2, bivio sinistra 2, 20, destra 3 chiude, 3 chiude, in ritardo sinistra 3 più doppia, 3 più doppia, per destra 5, G50, destra 3, per sinistra 5, tranquillo, 130 destri, sinistra 4 veloce, ripeto 4 veloce, per destra 5, e al muro destra 3 più occhio interno, muro destra 3 più occhio interno, in sinistra 4 piena, per no destra 5 lunga, al cartello sinistra 3 doppia, 3 doppia, 40 destri, sporca, 40 destri, destra 3 più, in sinistra 3 butta fuori, 3 butta fuori, in destra 4, all'esempio sinistra 3 veloce, 90 in galleria, sinistra 3 all'uscita, sinistra 3, 30, sinistra 5, in destra 2 più, 2 più, per ritardo sinistra 4, per destra 4 piena, 4 piena, e destra 5 meno, 5 meno, in sinistra 4 più, 4 più, 50, destra 4 più, in stop sinistra 3, 4 più, poi stop sinistra 3, per destra 5 doppia, 50, alle cartello destra 4 più, 50, sinistra 4, in attenzione tornante destro, sinistra 4, in attenzione tornante destro, per sinistra 5, per destra 5 meno, in sinistra 4 più, 50, 4 più questa 50, tornante sinistro, 20, si destra 3 più, in sinistra 4 meno, 4 meno, poi, 30, sacrifica destra 5, in sinistra 2 più, 2 più, per destra 4, e destra 5, aggancia destra 4, per sinistra 5 doppia, aggancia questa, per sinistra 5 doppia, per destra 5 meno, 5 meno 80, sinistra 4 meno, 4 meno, e accenno destro, per sinistra 3 più, in destra 300, al cartello sinistra 4 più, cartello sinistra 4 più, 40, sinistra 5, 40, destra 5, e destra 5, e destra 4 lunga, in sinistra 4, 4 lunga in sinistra 4, 50, sacrifica destra 3 più, in sinistra 3 più, apre, 3 più apre, 40, destra 5, 20, all'epre, in sinistra 5, 100, sacrifica destra 5, in sinistra 3, sacrifica la 5, in sinistra 3, 50, sinistra 4 più, poi 50, sinistra 4 più, 20, destra 4, 100, destra 5, 40, sinistra 3 più, 3 più, 40, destra 5 chiude, per sinistra 5, 70, destra 5, 60, ancora destra 5, 60, all'epre, rosso destra 5 meno, e destra 5 chiude poco, e no, sinistra 5, per sacrifica, destra 5 sconnessa, in sinistra 3 più, sinistra 3 più, bravo, 70, destra 5, 90, destra 3, in sinistra 4, sinistra 4, e sinistra 3, 20, 20, destra 4, doppia, chiude la seconda, 10 fine, chiude la seconda, 10 fine, bravo, buono.